Vi siete mai chiesti cosa potrebbe accadere se un giorno vi risvegliaste dentro il videogioco che avete giocato la sera prima? Cazzo! Ma dove sono finito? Che cazzo è questo posto? Oddio no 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 Credo di saperlo Oh merda adesso? Siamo seri? Oh cazzo vabbè ok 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 Non facciamoci prendere dal panico sicuramente sto sognando Perché questo cavallo ha una scritta che galleggia sopra di lui? Posso salirci sopra? E il mio? Che cos'è? Guarda un po' nelle tasche c'ho un'arma Ok vabbè Caro amico mio è stato un piacere Posso salire su di lei? Ecco Come cominciare bene la giornata? Mazza che cartello che ho preso Ah Teniamo questo cappello che sberlucica e andiamo a farci un giro Senti Ti sei incazzato per quello che ho fatto? Non l'ho fatto apposto Stavo solo cercando di capire C'era un modo di salirti in groppa Ah ok Vabbè allora andiamo Non sono mai andato a cavallo però Voglio dire Non potrebbe essere così tanto difficile no? Sa che bello questo mondo di gioco però È bello Oh cacchio scusatemi Stavo solo vedendo se era carica Bene Siamo arrivati in città Sembra Andiamo a farci un giro Vediamo un po' se posso fare Posso veramente fare il cazzo che mi pare E ragazzi sono nuovo in città E quindi? Ah va bene Quindi ragazzi praticamente in questo mondo sono un figo Benissimo Andiamo Andiamo a divertirci vai Perché mi guardi così Che cosa c'è qua dentro di buono? Ehi cosa stai facendo da mangiare? Merda? Oddio Sbagliato Sbagliato Non volevo Provocazione Non volevo Oh Voglio fare il buon cittadino E mi son tolto la pistola Va bene ragazzi Nessuno si preoccupa Allora Vediamo Qua c'è una banca Ottimo Ottimo Mi piace questa cosa Ragazzi vorrei tornare nel mio mondo Sapete come si fa? Tu mi sembri uno abbastanza preparato Sì stavo parlando con te Oh Ma sei matto? Porca miseria Porca miseria Oh Fammi riprendere il cappello che me ne vado Anzi facciamo così Veramente volevo prendere il cappello Non importa Ecco qua Ecco Qui Stai lì tranquillo Allora Non avete visto niente ragazzi Sarà meglio andarsene Oh Cacchio Sarà meglio Ma cosa urli? Non ho fatto nulla di male Vai Salve Buon uomo Non le faccio niente Io lo giuro eh Perché scappo? Perché hai cambiato direzione signore? Signore Perché hai cambiato direzione? Ecco qua Scusi eh Capito Io sono bravo eh Va bene? Ok Addio E lo vado a dire in giro eh Che sono bravo Ehi Andiamo a farci un goccetto Vai Ma cosa c'ho? La peste che vengono andati tutti? Salve Voi siete un po' loschi? Sì? Ah Mi piace lei Fai attenzione a me? Veramente? Oh ma qua sono tutti incazzati neri Ma Impara le buone maniere E anche tu No Mamma mia Te E anche tu Aia Aia Lì fa male No Anche No Ecco qua Allora Riprendiamoci il cappello E voilà E così la prossima volta Ci pensano due volte Prima di dirmi che Devo stare fuori dei piedi Niente Te mi stai simpatico Oh Casse da morto Ed è chiuso Ci hanno proprio queste due bare Servono per Quei due amici là Che Salve Posso urbare la carrozza? Ma che figata Mi piace questo mondo Vai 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 Corri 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 Vai Abbiamo potuto la carrozza Abbiamo potuto la carrozza Ma cosa me la pagherai Ma cosa stai dicendo Andiamo Nella vecchia fattoria Ia iao Dovete lasciarmi in pace Dovete lasciarmi Oh Andiamo a farci un bel giretto Iha Ecco Quella casa laggiù Mi ispira Vediamo un po' se c'è qualcuno là Che sa come Oh Oh cavallo Vai Un masso di poligoni messi male Emovi te Ero ricercato Però non sono più ricercato Ok Ops Non è successo niente eh Non sono stato io Posso provare a entrare in questa casa Ignora Oh cacchio Ovviamente non posso provare a entrare in questa casa Mi dispiace perché Sembrava una bella casa Mi sembrava Forse di qua Forse di qua posso entrare Messo Scusate Scusate Niente Proprio chiusa Non si vede nulla Ehi Qua c'è un'altra porta Niente Posso ficcare caccia A chi che sia Ma non posso entrare dentro una casa Abba là Me ne vado Là c'è un'altra casa però Dove cavallino Cavallino Ho preso il cavallo Ho perso Porca miseria Adesso mi tocca andare a piedi di nuovo Che fatica il vecchio West Bella Con due cavalli Sarebbe piaciuto Ma qua il giorno non c'è mai Ma che cacchio è successo Ragazzi permesso Non si può entrare anche qua Non c'è una casa dove posso entrare Veramente E la ronzino Andiamo a farci un giro Dai Ragazzi qualcuno sa come posso tornare nel mio mondo Mi ha sto ronzino qua salta benissimo Però è una casa che posso sventrare Voglio cercare di Mi piacerebbe no Farò un massacro Prima di tornare nella vita reale Quindi Niente Non si può entrare neanche qua Vabbè Ok allora niente Stavo scherzando Andiamo Tronzino mio Prima di farci un giro di qua dai Oh guardate come Ecco adesso è un posto in cui mi piacerebbe anche vivere alla fine Not bad ragazzi Not bad Signora c'è qualcuno qua dentro? Pocca miseria Ma che avete tutti paura? Davvero un posto pieno di fuori legge questo? Bene state tutti rinchiusi in casa? C'è un attaglio di 5 dollari sulla mia testa qua Benissimo Ragazzi sto cercando lo sceriffo Non sa dove può essere lo sceriffo Porca miseria Mi è morto il cavallo È in mezzo Scusami cavallo non volevo È proprio morto Amico Si è buggato? Cosa è successo al cavallo? Amico Eh vabbè Purtroppo Purtroppo ho dovuto abbatterlo ragazzi Eh vabbè Capita Anche i migliori puletri se ne vanno C'è le galline questo tizio qua Magari gli spacco le galline No Può entrare qua? Uova fresche? Niente Stavo cercando lo sceriffo però Faccio un saloon Ehi Che bello questo posto Non ho capito Devo posare le armi? Veramente? Sei cagato sotto eh Posso Posso sperargli? Eh vabbè Ok Amico Continua pure a suonare Ma se io ti piglio no? Non posso spararti Non posso A te posso spararti A te Posso spararti A te Allora ragazzi Ho sempre voluto fare questa cosa In un gioco Sei io no? Lasciate pure tutti i soldi lì? Gioca a poker Che figo Ma gioco da solo? Ah Non posso più giocare Non c'è più nessuno Qua Volevo giocare a poker Mi sono cagati tutti sotto E amico Col cavallo Mi sembra che Che non vada tanto bene Sai? Oh zio Stavo scherzando Eccoli Oh Ma va Ma che omicidio Cavallino Vieni dai Ok Andiamo a farci in giro? Dai Andiamo su La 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 C'è qualche testimone Che ha visto qualcosa? Non dica niente eh Ai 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 Mi sa che a sto giro Sono fregato Però Se muoio Probabilmente Potrebbe anche accadere Che Riesca a risvegliarmi Nel mio mondo Eh Direi Direi che mi sono anche divertito Abbastanza allora qua Mi stanno cercando Sbaglio Ragazzi Io ho visto tutto eh A un certo punto Ho tirato fuori la pistola Come una catapulta Ecco qua Hai visto? L'avevo detto Dovevi farti gli affari tuoi Allora C'è qualcun altro? Mamma mia Ah No No Non No Autore dei sorrisi